Ok, oggi c'è il ripasso, è il giorno 7 e in realtà l'avevo già un pochetto letto, quindi andrò super veloce perché ero così fuori e mi ero portato il libro, e, cioè in realtà l'ho già letto, non è che l'ho un pochetto letto, quindi lo rileggerò veloce, tanto più o meno me lo ricordo. Giusto, diceva, l'articolo singolare, determinativo, allora per il maschile è le, pronunciato l, e per il femminile è la, pronunciato la. E invece il plurale determinativo è per entrambi les, pronunciato le. E invece indeterminativo è on per on per il maschile e un per il femminile, che è scritto une, e invece de, scritto des per il cosino generale plurale. Poi cosa c'era? Gli aggettivi, giusto. Gli aggettivi aggiungi la e per, dal maschile al femminile, quindi bon diventa bon, roba di sto tipo. E invece plurale aggiungi la s, che comunque non si pronuncia, neanche lei praticamente. Quindi, boh, vabbè. E poi cosa c'è? Boh, i verbi irregolari. No, i verbi regolari, questo non mi ricordo, era parlare, parler, fumare, fumer, che è fume, e je fume, e vous fumez, sì, avevo fatto vous, e arrivare, arriver, j'arrive, et vous arrivez. Et parler, je parle, je... Non, vous parlez. Vous arrivez. Ok, ricordiamo. Poi, giusto, i verbi regolari, être, e sono je suis, tu es, il est, euh, nous sommes, vous êtes, ils sont. Invece per il verbo avere, avez, avec, se lo ricordo. No. Avec, dove cazzo? Avez. Ah, avez è un'altra roba, vedi? Avez è vous avez. Avoir, avoir. Avoir è proprio il verbo. J'ai, no, je, questo è pronunciato ze, quindi ze, avoir, ze, vous avez. Ok, e fare, fe. Ok, e poi l'alfabeto in francese. Questa, vabbè, in realtà ne sto saltando un po' di lezioni perché non... cioè, è talmente piccolo. Cioè, la lezione dura talmente poco che quando ho tempo non mi costringo a riprendermi, ecco, semplicemente per il fatto di riprendermi. Quindi ora faccio direttamente l'ottava, anche se sono alla sesta forse, sì, vuol dire che tu le hai fatte off camera. Vabbè, ci sta, ci sta. Huitième leçon. Une, non, une visite. Bonjour, mademoiselle. Est-ce que votre père est à... est, votre père est à la maison. Andiamo su French, 8. Sentiamo cosa dice qui. Bonjour, mademoiselle. Est-ce que votre père est Est-ce que votre père à la maison? Est-ce que votre père est à la maison? est à la maison? Ok, it a alla maison, che vuol dire?
Maison vuol dire casa. Ok, maison. Père vuol dire padre. Ah. Votre père est à la maison. Vostro padre è a casa. Visite. Une visite. Ho parlato con una tizia francese che è amica di mio fratello. Si chiama Mia. Stra carina, proprio di Parigi, precisamente Parigi. E mi sa che viene a studiare in Italia il prossimo anno, una pazza furiosa. No, monsieur. Monsieur. Il est. Il est au bureau. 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 Bu. Non, monsieur. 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 Come cazzo leggi monsieur? Monsieur. Vabbè. Monsieur. Il est au Il est au. Il est au bureau. Il est au bureau. bureau. Bureau, sì. Dice no signore, è in ufficio. Bureau. Vous voulez parler à ma mère? Ma mère è padre. Père è pere. È padre. Ah. What? No, non c'è. Ah, perché il 3 è questo. What? Vous voulez parler à ma mère? Vous voulez parler à ma mère? Quindi parler, cioè la R si pronuncia. Dove è 3? Parler. No, vedi, qui non la pronuncia. Non l'ha scritta qua. Boh, è un po' un controsenso. Non. Ne la... Aspetta, no. Ni la. Cosa vuol dire? Déranger pas. No, non la disturbate. Vous voulez parler. Ah, vuoi parlare a mia mère, a mia madre, alla maison, alla casa, a casa. No, ne la dérange pas. Dérange, come si pronuncia qui? Dérange pas. Ah. Che vuol dire no? Non la disturbate. Non la disturbate. Non la disturbare. Allora, così si dice non la disturbare. È sempre la stessa cosa. Non la disturbare. No, ne, ok. Dérangez pas. Ne la dérangez pas. Dérangez pas. À quelle heure est-ce qu'il rentre? Aspetta. À quelle heure est-ce qu'il rentre normalmente? Direi così. Normalmente. Io non so come si fa l'R in francese. Normalmente. Non mi sono mai risentito mentre la faccio. This is completely fucked. Vabbè, normalmente, forse. Normalement. Normalement. À quelle heure est-ce qu'il rentre normalement? Rentre. Normalement. Est-ce qu'il rentre? Est-ce qu'il rentre? Rentre. Rentre. Non mi viene. Mi viene in. Male. A che ora rientra? Normalmente. Oh. Pas avant 8 heures. Non prima delle 8? No, aspetta, perché qui c'è solo pass. Ti passo il culo.
Guardiamo qui cosa dice. Conoscessi già il pas come uno degli elementi per esprimere una forma negativa del verbo, ne pas. Da solo pas si traduce spesso con non. Pas aujourd'hui, non oggi. Pas au printemps. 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 Non in primavera. Ok. O vuol dire in, giusto. Giusto. 8 heures. Ok. Oh, è questo. Oh, pas avant 8 heures. Pas avant 8 heures. Vous voulez l'adresse de son bureau? De son è il suo. Vuoi l'adresse, sarebbe l'indirizzo del suo, l'adresse del suo bureau. Quindi sarà ufficio, servizio Vous voulez l'adresse de son bureau? bureau. Son e quindi è suo. Suo perché ufficio è maschile, quindi ci incastra madre o padre qui. Oui. Oui, oui, oui. Quindi maiali. S'il vous plaît. Attends. Je la cherche. Search. Come si pronuncia? Cherche. Ah, cherche. Vedi, è anche più simile come pronuncia l'italiano. Cherche. Je la cherche. S'il vous plaît. Attendez. Attendez. Perché attendez? Dio. Attendez. Attendez. Je la cherche. Je la cherche. Oh mio Dio. Quindi la G l'ha pronunciata. Sì. Attendez. Je la cherche. Je la cherche. Voilà. Voilà. 7 rue Marbeuf. Dans la huitième. Huitième è ottava. Voilà. Settima strada Marbeuf. Dentro l'ottava. Ecco, via Marbeuf 7. Ah! Settima strada. È via. E lui è via allora. Non era... Ah no, route. Route. Era strada. Era. Così è via. Nell'ottavo. E qui cosa dice? Perché c'è un punto. Le maggiori città francesi come Parigi, Lyon, Marsiglia sono divise in distretti amministrativi chiamati arrondissement che corrispondono alle nostre circoscrizioni. Parigi è divisa in 20 arrondissement, dal primo, la première, al 20° la 20e. La parola arrondissement, il più delle volte è sottintesa abita il sesto, attenzione, o sixtième significa invece che abita al sesto piano, ok, invece qui è down, ok. E infatti, prima il numero civico e poi il numero della via, vero? Vabbè, merci beaucoup, mademoiselle. Au revoir. Au revoir. Merci beaucoup, mademoiselle. Au revoir. Au revoir. De rien, monsieur. Au revoir. Di niente, monsieur. De rien, monsieur. Au revoir. Au revoir. Come fanno a pronunciare quella R? Non lo so. Poi guardo un tutorial. Allora. Traduci. Est-ce votre mère... Ah no. Aspetta. Qui c'è. Est-ce que votre Sì. mère est...
Sì, sì, allora va sentito. Est-ce que votre mère est à la maison? Est-ce que votre mère est à la maison? È vostra madre alla casa? A casa? Ne la dérangez pas, s'il vous plaît. Cosa? Ne la dérangez pas, s'il vous plaît. Ne la dérangez pas. Ne la dérangez pas, s'il vous plaît. Non la disturbate. Déranger voleva dire disturbate. S'il vous plaît. Voilà l'adresse. Il habite dans le 6e. Voilà. Voilà. Voilà l'adresse. Voilà l'adresse. Indirizzo. Il habite dans Il habite. Bit. Il habite Il habite dans le 6e. dans le 6e. Il a vorrà dire bit. Non so. Ah, habit. Come abitare. Ah, ecco l'adresse, ecco l'indirizzo. Il habite dans le 6e. Ok. 6e. Che mi sa che era l'esempio che non avevo letto qua. Esatto. Testa di cazzo, insomma. Ah, o vuol dire ale. Allora. Ok. Poi. Ta. Ok. Niente, poi. Merci beaucoup, monsieur. De rien, mademoiselle. Questa è la cazzata. À quelle heure est-ce qu'il rentre? Ec. L'heure. Los. Non ho capito un cazzo. À quelle heure est-ce qu'il rentre? Est-ce qu'il entre? Est-ce qu'il entre? Cos'è entre? Non so. A quelle heure? A quelle heure? A quelle heure vuol dire a che ora? Non ho idea di come si scrive. A quelle heure? Est-ce qu'il... Est-ce... À quelle heure est-ce qu'il rentre? Est-ce qu'il entre? Est-ce qu'il... Non ho idea. Rentre. Il rentre. Rentre. Con la R. À quelle heure est-ce qu'il rentre? Ah, il rentre. Est-ce qu'il rentre? À quelle heure est-ce qu'il rentre? Il rentre, non mi ricordo, non mi ricordo. A che ora rientri? Rientra. Cazzo, questo non lo so. Pas avant 8 heures. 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 Pas avant 8. Avant 8. Avant. Pas avant 8 heures. Avant oui. Avant oui. Terre. Pas avant 8 heures. Non lo so, ore. Non prima delle 8. Pas avant 8. Avanti 8 ore. Avant 8. Sì, ma che cazzo. Vabbè. Mia madre è in casa e mio padre è in ufficio. Mia, non lo so. Mère è a la maison.
et mes pères et ufficio, ufficio, bureau. Quindi è, è tuo bureau. Let's go, non so se pronuncio la T. Sì, grande. Non me l'aspettavo. Volete l'indirizzo? Aspettate che lo cerco. Ecco, questo è possibile. Vous voulez si scrive. Vous voulez l'indirizzo, adresse, l'adresse. Vous voulez l'adresse attendant je cherche. Je cherche. Cherche. No, je la cherche. Che la cerco. Ok. A che ora rientra? Est-ce qu'il... L'air rientre. Rien. Est-ce qu'il... No, è che... No, non era era... È che... R. Ah. Ora. A che ora... Fu... No. Tu... Rien. No. Non mi ricordo. Rientre. À quelle heure? À quelle heure? À quelle heure est-ce qu'il rentre? Est-ce qu'il rentre? Il rentre. Il rientro. Che strano, eh? Che strano. Vado al caffè, poi al negozio e dopo rientro. Che cazzo ne so io? Avant? Vado, non so, vais al caffè. A il caffè. Che non esiste. O caffè. Poi al negozio, non ho idea. Che cosa dice? Pui, che non si è mai fatto, pui. Vabbè, poi. O magasin, sì, che si era fatto, porca troia. E dopo rientro. E dopo, non so, après, je rentre. Volete parlare con mia madre? No, non la disturbate. Vous voulez parler à la mia mère? Che strano. La mia mère. La mia mère. Esiste davvero? Ho detto una cazzata. Ah, mi sa di sì. Non lo so. No, non la disturbate. No. Eh, non la disturbate. Ne la disturbez pas. Non, cioè, non è la disturbez, però dérangez pas.
non era pas rire e ba. Quindi a ma mère. Ok, non à la mère. Vous voulez pas rire à ma mère. Ok. Oh, sto facendo progressi comunque. Vabbè, arrivederci.